Allora, buonasera signori e signori, io sono la signora al dente, allora, e j'aurai bisogno di qui, s'il vous plé, perché ho fatto la pasta fresca fatta in casa, no? E ho bisogno di un uomo forte come noi, gli italiani, ecco voi, signori, non facete semblante che sia non voi, sia bene voi, grazie, vieni, vieni, non siete timidi, buonasera signori, buonasera, un piacere, vieni la moustache là, il ha l'air très soulagé di non passare a vostro frate. Allora, on va le far venire quand même, allez, buonasera. Je vais vous demander une chose toute simple, eh, c'est pas compliqué, je ne demande jamais des choses compliquées aux messieurs, parce que je les connais trop bien. Ecco, vous allez tout simplement me tenir la corda linge, pendant que je fais sécher la pasta, eh. Ecco, vous tenesse petit peu d'octubre, bonnes se la signori, come va ? C'est un piacere, chez deux baffes qui a la lui, ecco, grazie. Ecco, venga qua, elle si mette la noe, puis un là, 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 ecco... Ecco, avvenzione, meglio farlo, eh? Ok, va bene, basta, grazie così. Ah, il problema è che io devo passare in su senza accrociare le bigodie, eh? Allora, vous allez lever le bras tre o tre forti, lever le bras? Eh, ecco, bravi, eh? Ecco, allora, maintenant, on peut commencer, ma... Ma dove sta il maestro? Ma scusi, avete visto il maestro? Maestro! Maestro! Ecco, maestro, su, venga, per favore. Ecco, grazie. Bravo, maestro. Cominciamo? Cominciamo, maestro, andiamo. Sa se per sole è per vita mio, sole mio! Che bella cosa, una giornata sole, coi cannelloni e i rigatoni. Le farfalline viene di ricotta, e la lasagna con la salsa al pesto. Mi, sole mio, sole mio, sta in fronte a me. Oh, sole mio, sole mio, sta in fronte a te. La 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 la, su, cantate pure voi. La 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 lala Tu ne voglio aspettare, ti voglio sentire La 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 Io Jerusalem La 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 lala La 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 lala E qui i tortellini La la liga La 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti